Buongiorno a tutti e bentornati. Oggi abbiamo due esperti sulle Repubbliche Marinare che tra poco arriveranno in studio. Si chiamano Luca Ferrari e Trommaso Grande. Grazie Simone. Inizio a facendo una breve panoramica sulle Repubbliche Marinare. Si espansero intorno a 900.000 d.C., ma non si erano in una lega come nel nord Europa, ma continuavano a farsi guerra. Le Repubbliche Marinare nacquero per difendersi dagli attacchi pirateschi, ma anche per avere il dominio sul mar Mediterraneo. Esse erano autonome, dotate di navi da guerra che potevano proteggere la città e perfino in grado di andare in spedizione e in avventura come le crociate. Tanti Repubbliche Marinare furono Amalfi, Venezia, Pisa, che a differenza di oggi era sul mare, e Genova, la nostra amatissima città. A riguardo passo ora la linea Luca, l'esperto su Genova. Grazie a Simone e a Tommaso per avermi presentato. Sono molto felice di potervi parlare di una delle storie più affascinanti, ovvero quella di Genova. Genova fu una Repubblica Marinare che dominò per diversi anni il Martirreno. Genova sconfisse Pisa nella battaglia della Meloria avvenuta nei pressi di Livorno. Successivamente la sua più grande rivale fu Venezia, un'altra Repubblica Marinare. Essa aveva un grande sviluppo commerciale. Come forse tutti sapete, Genova fu chiamata la superba. Qui dallo studio è tutto. Passo la linea a Simone. Grazie Luca, ed ora ci colleghiamo con Ludovica Silvestro che approfondirà le bandie britanniche. A te la linea. Ciao a tutti, sono Ludovica e oggi voglio parlare del flaggo e simbolo di Great Britain. In Great Britain ci sono 4 paesi. Scotland, Wales, Northern Ireland e England. Cada paese ha il suo simbolo e il flaggo. Il flaggo inglese è una crossa rosa in un bambino background. Il simbole dell'Inglande è una Russia rosso. The Scottish flag is a white diagonal cross in a blue background and the symbol of Scotland is a purple tussle. And every diagonal cross in a white background is in the Northern Irish flag. The symbol of the Northern Ireland is a shamrock. The Welsh flag is a red dragon in a green and white background. The symbol of Wales is the daffodil and leek. Thank you, Ludorica, for your intervention. And with TGC, we'll see you in June. See you next time.